I suoni del mio cuore cantano la melodia del tuo amore. La porta del mio cuore è aperta, sbatte con l'impeto del vento impetuoso quando giunge i corridoi della mia anima. La forza del mio amore ti attrae nel sito più profondo del mio cuore, dove è luce e caldo calore che ti avvolge. Sento la tua energia che brama il mio essere, abbandonato nel nulla. La forza del tuo anello proviene da te fino a me, mudi, sudati, abbracciati fortemente nel buio della notte, stretti nell'unisono dei battiti dei nostri cuori. Io ti amo intensamente e tu mi ami, mi accarezzi l'anima. Io ti bacio, tu mi baci e mi stringi fortemente sul tuo petto, nel respiro caldo dell'universo. Il tuo volto appoggiato sul mio seno, immergendomi nell'oceano d'amore. Io ti stimo, io ti amo, tu mi ami.